Forza Stradale Forza Stradale Forza Stradale Forza Stradale Ausatale! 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 olo economico Allora no, c'è l'altra volta in questo stesso posto, c'è stato un po' di piccolare Ah, è bello, grazie a tutti Oh, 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 oh oh, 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 oh Buongiorno a tutti. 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 E questa curva esplodera, di un volta preparata e telefonatela, la terra alla. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.